vi voglio bene molto tanto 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 grazie e lo spettacolo continua qui al wind music ciao ciao Jerry Drew mi stimo Venezia ciao no Verona oh ma Verona spacca Padrelli non c'è niente da fare non c'è niente da fare siete troppo avanti qua in Toscana no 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 siamo in Veneto si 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 oh anche se Verona è bella è bella Fratelli però oggi sono stato tutto il giorno sotto il balcone di Giulietta mica l'ho vista la macchina Fratelli no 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 non è la macchina Giulietta è una persona era una persona ma chi è sta qua oh spero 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 come ti chiami fratella Paola no no di nome di nome Paola di nome Ah, Paola! Ah, Paola! T'ho visto, ti conosco! T'ho visto io di seri in discoteca, vabbè! Beve di brutto sta qua! Ma no, ma no, ma sono a stegna! Beve di brutto, vabbè! Oh, Veronafki, fratelli! Oh, scusate se mi vedete un po' così, ma io, sapete, io con la musica italiana non vado tanto d'accordo, fratelli, io... E a me piace la house, fratelli! Io, io, io quando sento la musica italiana, oh, mi gratto, io l'otticalio! Scusami, ma qui ci sono tutti i più grandi della musica italiana, c'è? Eh, lo so, sono grandi, io prima ero nel camerino, son passato davanti al camerino di Gigi Tavessi, fratelli! Eh? Scusami, l'ho sentito fischiettare e mi son preso l'antibiotico, fratelli! Ma no, dai, no, dai, ti prego, dai! C'è Gigi che deve simpirsi, stasera! No, dai, no, fatti gli scherzi! No, fatti gli scherzi, fratella! Oh, dai, fatti gli scherzi! Oh, ma che canzone, ma che sfigato è, oh! Ma no, fatti! Ma uno che canta quelle canzoni è... Ma non puoi dire così di Gigi Tavessi! Ma l'ho sfigato, ma non si può cantare! Ti stimo, fratello, sei un grande! Ciao, fratello! Buonasera a tutti! Gigi Tavessi! Gigi Tavessi! Gigi Tavessi! Allora, dicevi? No, dicevo che sei un grande, fratello! Ecco! Mi piacciono troppo le canzoni di chiesa a me, fratello! Ah, sì? Ah, no, allora, no, in dire spettacolo, pa! Spettacolo, G! Eh! Pa, G! Sì! Pa! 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 tutti i telefonini wind, fratelli. Illuminiamo quest'arena, fratelli. E ciateli tutti, tutti i wind. Oh, te l'hai in fondo, fratello. Non è wind, tiralo giù. Allora, voi fate il pezzo base, fratelli. Voi quando faccio così, voi dovete fare tutti. Pronti, eh? Aspetta, l'ho ancora fatto. Sono fuori sti qua, Gigi. Pronti, pronti. Loro stanno fuori. Loro sono proprio fuori, sì, tu no. Pronti, pronti, pronti. Pronti. Vi stimiamo, fratelli. Ok, ok. Poi, Paola, tu fai la vocalist. Va bene. Quando faccio così, cosa devi fare? Ua, ua. Aspetta, aspetta. Tu lo va? Tu lo va? Beve, beve di brutto. Con te lo bevi. rifallo. Vai in bagno e beve. Vai, rifallo. Ua, ua. Sì, vabbè, ma non dopo due ua. Subito. Sì. Te lo facciamo insieme io, Gigi, vai. Ua, ua. Esatto. Di più, devi pensare, devi urlare come quando ti fai la celluletta. Allora, poi, Gigi. Io che devo fare? Io faccio. Non dirgli mai. Ah, ah, ah. E tu devi fare. Ah, ah, ah. Ok. Non dirgli mai. Ah, ah, ah. Dovresti fare anche. Ah, ah, ah. No, adesso no, no. Non dirgli mai. Non dirgli mai. Non dirgli mai. Non dirgli mai. Eèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèèè Grazie Gianni Groove Grazie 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 Me l'aveva detto comunque il sindaco di Verona Oggi Sempre un po' di più la vela ti dà Gianni Groove Gigi D'Alessio Tutto per voi Grazie Gigi Un grande Grazie Sì però già che segui Non è che ti mando via No vabbè Che pezzo ci fai dai Facciamo delle canzoni bellissime Sei pronto? Prontissimo Non riattaccare Gigi D'Alessio